Solo un tiro, chi arriva prima vince, devi tirare la tua Oh mamma mia Oh ha arrivato Andrea dai, facciamo due tiri Dì ma tu stai brogliando eh Sono buccato Cosa fai nella pista, esci dalla pista Vai giù Vai giù Chi ha vinto? Io Io no Com'è successo? Hai vinto tu Bebe Eh si è alzato il mare Che ti accompagnò eh, ma non ti subirei che poi se la prende con me Andrea, Andrea Wuuu Ciao Ciao Ciao